Per anni siamo rimasti chiusi qui dentro E nessuno sa chi siamo Ogni suono della casa io lo sento Non aspetteranno ancora a lungo Credi che due persone possano fare qualcosa Di così innaturale da lasciare una macchia su loro stessi? E che la macchia rimanga sui loro figli? E sui figli dei loro figli? Dillo e saremo di nuovo salvi Questa casa ci parla Ci appartiene Non possiamo abbandonarla Arrivano I tuoi si sono suicidati Affogati Entrambi Domani andrò via con o senza di te Non diventerò come loro So cosa siete Voi e la vostra famiglia E pensi che non sappia cosa succede lì dentro? Non c'è un nome per quello che siamo Voi e la vostra famiglia Non c'è un nome per il nostro Non c'è un nome per il nostro Mi